La faccio una cosa pazza, la voglio fare una cosa pazza No, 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 ok, prova, prova Guarda Addio KENDALL! Oh no! Tutti e tre sono... Ciao a tutti ragazzi e bentornati in un nuovo episodio in compagnia di KENDALL Ciao! Oh, che entusiasmo Sei voglioso di vincere, vedo Ovvio, ovvio Comunque sì ragazzi, siamo qua nelle bad wars, come sempre KENDALL mi insegnerà un pochettino a giocare, mi sta insegnando un pochettino a giocare perché Ci proveremo, ci proveremo Perché io non sono tanto capace, vediamo cosa ne verrà fuori Quindi quanti like, dove vai? Quanti like devono lasciare per un prossimo video? Minimo 2005 Minimo, minimo, minimo Sì, quello è proprio il minimo Ok, vai, cominciamo Rossi non si può perdere Rossi, sì, Rossi è portafortuna sicuramente Ragazzi, ci riproviamo Ci riproviamo questa volta Vieni qua, vieni qua, vieni qua Prenditi tutti i materiali, quello che ti serve Adesso questa la si vince perché Te lo dico io perché si vince Perché non perderemo tempo Andremo Infatti ti retti, adesso Sì, cattivissimi iniziamo Proteggo il letto Chi se ne frega del letto Come che se ne frega del letto Ah, proprio così cattivo stai andando Va bene, andiamo cattivo Questa ragazzi si vince Se non si vince questa ragazzi Kendall dovrà fare una penitenza Ok, piano con le parole Una penitenza Che penitenza gli facciamo fare? Allora aspetta, aspetta, aspetta Guarda qua Guarda questo Aspetta, lo dobbiamo uccidere Sì, sì, hai paura Ho detto penitenza Non hai più detto No, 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 ho paura Non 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 ho paura Ma l'esercizio È morto, è morto Non ti preoccupare Sì, sì, sì Andiamo, andiamo Vieni, vieni Devi darti un mossa Dobbiamo andare subito Vai, vai, vai Io sono già qua C'è un problema Ora potrebbe quello là venire a rompere il nostro letto Ti avviso Eh, li sto guardando da qua Faccio da guardia Faccio da guardia qua Ok, io prendo gli smeraldi Tu fai da guardia Che te ne pare? Forza Forza blu Venite Venite Sta arrivando uno Ammazzalo Gli sto rompendo tutte le robe Ammazzalo, spalate No, vieni Vieni signorina Forza, forza Ti nascondi lì Non ti far prendere Guarda cosa faccio L'hai mangiato? Sì, l'ho buttato di sotto Bravo, bravo Bravissimo Io sto tornando con tanti regali, capito? Il suo amico lì fermo Che mi guarda Ciao Mi sa che è AFK No, no, non c'è andare Non c'è andare Una trappola Una trappola No, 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 no No, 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 no Via, via, via No, no, sì Non ci c'è un altro Torna indietro Torna Ah, no, il suo amico c'è Sta facendo finta L'ho visto Sì, sì Torna alla base Vieni con me Eh, ma non ho più le risorse Aspetta Quindi? Aspetta Ah, non puoi più tornare Ce l'hai dietro, ce l'hai dietro Vabbè Ah, cascata Kendall, aiutami Mi serve un ponte per tornare a casa E non ho materiale Ma come non posso? Buttati, dai Non fa niente No, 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 no Guarda, guarda Aspetta Aspetta Così Sì Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ci sei? Sì, ci sono Ho preso anche un diamantino Sta arrivando Un maestro sono diventato Oh, attenzione che c'è quello dietro Sta arrivando Non vuoi dire Sì, è, sì Sta là Sta arrivando Ah, vieni qua Forza Fai il tuo urlo da guerra Vedi, è scappato via L'urlo da guerra Aspetta Intanto tieni Tieni queste cose Io lo tengo a bada Forza Forza Paperino Vieni No, come si chiama Paperlino Paperlino No, via Via No, Kendall Sono che scatto su Mori Lascia stare il nostro letto Pure tu Mori Ok Ci sono io Non ti preoccupare Che se perdiamo penitenza Per Kendall No, no, io non ho accettato Assolutamente Penitenza Non so di cosa tu stia parlando Kendall dovrà mettere Una skin in mutande No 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 Esoccare una Bedwars Insieme a me Con una skin divertente Non esiste Sì, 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 ragazzi Ma quelli continuano a cadere Ma cosa c'hanno i piedi di pasta frolla I piedi di pasta frolla Ma l'hai visto? Aspetta, io mi devo comprare delle nuove cose perché non ho niente Perché a forza di fare la guardia e aiutarti Perché altrimenti la perdiamo Compra tutto quello che ti serve E ancora Come altrimenti la perdiamo No Stanno arrivando Ecco, se avessi un arco io La faccio una cosa pazza No, no, no Ok, prova Prova Guarda Addio, che bello Tutti e tre sono Candle è stato un onore È stato bellissimo però È stata bella In diretta l'ho vista tutta Sì, sì Allora Hai smeraldi, caro Bella faccia Smeraldi Non ho nemmeno oro, ferro Vuole gli smeraldi No, no Già, anche io sono messo un po' male A dire la verità Siamo messi un po' male Oh No Cosa? No, niente Ho sentito Stanno andando, stanno andando Vuoi andare a rompere il loro letto? Ok, proviamo Proviamo, dai Vai, vai, vai Spaccagli tutto Spaccagli tutto Io ancora non ho comprato nulla di interesse Oh, sta arrivando la mia nemica numero uno Vuole tornare? Sì Adesso è tornato indietro Aspetta, vorrei comprare almeno una spada un po' più potente Compra, compra Compra, compra Fazzile Lui mi prende tutto l'oro Compra, compra Allora Io vado ad ammazzare l'altro scagnozzo qua Sì, infatti hanno stufato Hanno stufato Sì, sì, sì È arrivato il momento di equipaggiarci per bene Kendall, ma non sei l'imperatore Non sei l'imperatore Fassi vedere Dobbiamo vincere almeno Vuoi che io ti dimostri che sono l'imperatore? Sì, sì L'imperatore Kendall Magno E adesso te lo dimostrino Eh, Kendall c'è un problema? Kendall? No No Kendall? Sì Sì Mamma mia che difesa Bella faccia Ok, perfetto Bravissimo Così mi piace Bella faccia Non so nemmeno Potente Non so nemmeno io come ho fatto Però Oh, arriva uno Bella faccia Ok, aspetta Mi prendo la spada Ok, di Iron Sì Sta arrivando qualcuno Sta arrivando un grigio Un grigino Un grigino Ma è cascato Di sotto ancora Facciamo così Ma che ponte hai fatto? È un ponte trappola È un ponte trappola, hai visto? Vedi? Ci cadono tutti Ci cadono Ponte trappola Allora, adesso devo prendere una palla di fuoco Voglio una palla di fuoco Ho qualcosa Bella faccia Arriva la tua nemica Con la mia nemica numero uno? Sì Va a te Ammazzala Ammazzala Chi pensi, eh? Bravissima Buona pumpkin Buona pumpkin No, non mi serve a niente Come no? Ma è carina Non mi serve a niente Hai tanto ferro Dimmi che Ne ho 28 Non è abbastanza Te lo freghi tutto Ma se io ne ho 7 Ah Ma io voglio comprarmi la fireball Allora, sai cosa? Aspetta Hai diamanti? Ma che Ma sono stato tutto il tempo qui E vuoi che ho i diamanti? Allora Così Adesso Adesso uscirà tantissimo ferro Così ti potrei comprare finalmente la palla esplosiva E la smetti di piagnucolare Capito? Finalmente Arriva la tua nemica di nuovo La mia nemica Pensaci tu Sì, è lei Mia nemica, ciao Sarà meglio Eh, paura Allora, io direi Che ti do queste cose E vado a fargli Una sorpresina Attento che la spalla In ferro Io so la spalla in ferro Sì Tu hai la spalla in ferro Ma se dopo mi uccide La perdo La perdo davvero? Sta arrivando Eh Ciao signorina Cosa ci fai qui? La vuoi una palla esplosiva? Te la compro Sì Oh mio Dio Che voglio Che voglio Che gli fanno fare Ma sei salvata Ma non importa Ho sprecato la palla Sì Sai che costa Quaranta di ferro? Kendall Io direi di andarci Con le maniere cattive E cos'è? O andarci con le maniere cattive Con le maniere cattive Aspetta Aspetta Adesso no Oh no la tiene Oh cacchio Oh mio Dio Oh no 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 Ma quanto levano Quanto levano Tranquillo Tranquillo Oh mio Dio Quello toglie tantissimo È vero Aspetta Aspetta Uno è morto Ammazzano l'altra Ok Bravissimo Il letto Non importa Non importa Il letto non serve a niente Il letto non serve a niente Non serve a niente Il letto No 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 È tutta una cosa mentale Il letto Il letto non serve a niente Allora mio caro Vieni qua Prendi questa Prendi Ragazzi Ma io non so giocare Caro Prendi Candle disse che non serve il letto Non serve Andiamo Io ti seguo Non mi muovo A cosa serve il letto Quando hai tanto coraggio Ti sto Ah sì Si può non dormire Citazione Candle Oh no Oh no Guarda questo Allora la partita È distruggere questi qui Non mi importa Se non vinciamo È vero Distruggere questi L'importante è batterli Guarda Batterli Però sai cosa Io nel frattempo Prenderei un pochettino di smeraldi Non restare solo No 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 Io sto dietro di te Non vado da nessuna parte Ok seguimi Ma ancora non hai la corazza Ma di solito Me la fassi vinta Ah è bello Allora Possiamo andare nell'isola Di qualcuno Che è già morto Come per esempio I rosa Vedi questi rosa Ecco Utilizziamo la loro isoletta Ho visto che sono morti Oh sono smeraldo qua Che non l'hai visto Candle Eh prendilo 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 Poi mi lascia sempre da solo Come le altre volte Noi adesso utilizziamo Questa è una tattica di guerra Importantissima Che solo in pochi conoscono Puoi entrare nell'isola Di un altro morto E gli rubi tutto quanto Ecco Grazie rosa Prendi questi qua E fatti una bella corazza In diamante Diamante Corazzina diamante Dov'è? Ce la fai? Un attimo Ce la fai? Un attimo Un attimo Non sono veloce come te Ce la fai? Ce la fai? Ce la fai? Oh perfetto Adesso io mi prendo Una bella spada Diamante Ok Mi sa che ora Vuoi un arco? Cosa vuoi? Fai prima Fatti prima tutto Pompatone te Poi ci pensiamo Ok allora facciamo così Prendi questa Vieni qui E prendi questa Oh sì Così mi piace Adesso ragioniamo Ora mi piace Qualche blocchettino magari Dobbiamo uccidere Il blu Tieni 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 C'ho qualche altra cosina Tieni per te Ah E ora me lo dici così Sta arrivando qua Ah no non si ha visto Guarda quello lagriso Non si ha visto Dobbiamo andare da dietro A rompere il letto? Sì Andiamo vai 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 Ci abbiamo la TNT Ci abbiamo la TNT Ci abbiamo la TNT Come minimo casco Su adesso No non si casca Non si casca È vietato capito Se caschi non ti do il gelato No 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 Che punta hanno fatto? Sei pronto? Sì La mettiamo insieme Sei pronto? 3 2 2 1 Vai 1 Piazzala Ok perfetto Mia mia Fregagli tutto Aio Oh mio dio Ok rompi il letto Sì Perfetto Ora sei così Vieni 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 Seguimi Sali con su Torneranno indietro E shiftati Esatto Bravo È una trappola Sei furbo Candle Oh sì Con quel mantello Dobbiamo soltanto aspettare Quello questo Oh no niente Non stavo guardando niente Ti volevo rubare il mantello Gli volevi rubare il mantello Non puoi rubare i mantelli Sei molto carino Shiftato Lo sai Sì anche tu Sei un bel polletto Guarda Ora ci faccio Al forno Cosa? Tieni Una pumpkin Attenzione a non cadere Basta Basta Non mi piacciono le pumpkin Allora io andrei a casa dei rosa adesso Visto che gli abbiamo rotto il letto in rigida Ormai i rosa li spegniamo di tutte le risorse Esatto Sì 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 Allora il piano è Ammazzare questi benedetti blu Soprappure No il piano è ammazzare i blu Chi se ne prega della partita Possiamo anche perdere Sì sì L'importante è ammazzare i blu Tanto la penitenza No io non faccio alcuna penitenza Potevi aspettare Sono Non avevo voglia Vuoi andare contro il blu? Sì Ma scusa abbiamo Abbiamo un bel po' di risorse Prendiamo altre TNT infatti È vero? Aspetta tieni tieni Te la do io Te compro Compro io ti do i soldi Io compro tutto Tieni i soldini Ti sei meritato la paga La paga settimana Oh grazie Oh finalmente Mamma mia Quanto è che non mi pagavi? Ma se ti salvo sempre Ma cosa mi sa? Ce l'hai la TNT? No Sono due punking Prendi la TNT Ogni volta che lo dico Cambia la frase È vero Gli cambi il nome Allora Dai Vieni qui Vieni qui Vieni qui Vieni qui Seguimi Seguimi Io sono un po' lento Sono un po' lento Mi devi aspettare Sei un po' lento Un po' lento Dobbiamo ammazzare i blu C'è uno smeraldo Qui lui non lo vede Come sempre Lui è troppo esaltato Per andare a uccidere gli altri Ma Non è che non lo vedo È che spuntano Quando passi Guarda come va veloce Mica mi aspetta Oh è questo? Dov'è? È questo qua? Mela Guardalo Oh ma guarda Guarda la sua isola C'è il grigio Che cerca di rompere Lo vedi? Sì? Oh mio dio Andiamo Andiamo ad assaltare tutto Non lo so Aspetta Manca una mela No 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 Ok andaltono indietro Io mi sono stancato di morire Perché uno lo butta giù Aspetta Aspetta Vieni qua Aspettalo Aspettalo Sì Sento dei passi Io comunque Guarda il verde Li stanno attaccando Potremmo andare Ok ok Ma questa è la nostra Io ti vengo a portare due È la nostra casa questa Questa è casa nostra Sì Ti manca? È un pochettino Sì Non hai fatto abbastanza la guardia Aspetta Vieni qua Eccomi Questa è tua Questa è tua Usala bene Mi raccomando Aspetta Ti do un regalino Non lo so Qualcosì Va bene Grazie Meglio che niente Certo Meglio che nulla Allora Dove andiamo? Dobbiamo utilizzarla con saggezza Quindi aspettami Aspettami Sì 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 Oh Eccolo Arriva Oh sta arrivando Sì Prontissimo 3 2 1 Tirala Vai Vai Spacca il tutto Candy Oh no Non ho messo l'ossidiana Oh cacchio Oh no No aiuto Oh mio dio Tranquillo Tranquillo Questo è morto Questo è morto Ok Lettino Questo qui cosa si fa Noi stiamo passando la scena Un altro C'è la mia nemica Ammazza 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 Bravissimo Sì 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 Abbiamo vinto Finalmente Finalmente Non ci posso credere Guardami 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 Sei contento? Sì Sì No Non sono contento Sai perché? Perché Non devi fare la penitenza No Non devi fare la penitenza Abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo vinto Ok ragazzi E chi è questo? Ma che cacchio? Ma cosa? Ma chi è questo? Ma hai fatto paura? Ma cos'è? Ho capito Ah c'è la maschera di Halloween Sì c'è la maschera di Halloween Stupida Maschera di Halloween Stupida Bene ragazzi Siamo riusciti a vincere Finalmente Grazie a me Sì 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 Siamo riusciti a vincere Finalmente Spero che il video vi sia piaciuto Lasciate tantissimi like Tanti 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 Passate anche nel video di Kendall Che ha caricato un'altra Bad Wars Non questa Ma un'altra ancora Quindi noi vi auguriamo Una bella giornata Vi aspettiamo nel prossimo episodio Da noi è tutto E buon Natale E buon Sì Buon Natale No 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 Proprio no Siamo ad Halloween Scusa Mi ero dimenticato E li salutiamo quindi Sì Ciao Ciao Ciao